Ciao a tutti e ben ritrovati. In questa lezione parleremo dei verbi al presente indicativo, delle tre coniugazioni: la coniugazione are, la coniugazione ere e la coniugazione ire. Quindi la prima coniugazione, la seconda coniugazione e la terza coniugazione. Andiamo a vedere nello specifico come si coniugano i verbi delle tre coniugazioni. Allora, qui abbiamo tre azioni che abbiamo preso, se avete visto la lezione precedente, dalle azioni che si fanno con il corpo. Abbiamo il verbo camminare, poi abbiamo il verbo cadere e il verbo dormire. Allora, camminare finisce con are, quindi è la prima coniugazione. Come si coniugano? Ok, andiamo a vedere. Quindi il verbo camminare andiamo a togliere, quindi eliminiamo are e rimane cammin. Quindi andiamo ad aggiungere le desinenze, che sono: nella persona io si aggiunge o, quindi o, cammino, quindi io cammino. Nella persona tu si aggiunge i, quindi cammini. Nella persona terza persona singolare, quindi lui o lei, si aggiunge a, quindi lei o lui cammina. Noi si aggiunge iamo, quindi iamo, camminiamo. Nella persona voi si aggiunge ate, quindi camminate. E loro, terza persona plurale, si aggiunge ano, camminano. Ok? Andiamo a vedere la seconda coniugazione dei verbi in ere, quindi che finiscono con ere. Sempre la stessa, quindi lo stesso metodo, andiamo ad eliminare ere, ok? Quindi togliamolo e rimane cad. Allora, nella seconda coniugazione si aggiunge o, i, e, iamo, ete, ono. Quindi, come diventerà il verbo? Io cado, tu cadi, lui, lei cade, noi cadiamo, voi cadete, loro cadono. Ok? Quindi questa è la seconda coniugazione in ere. Andiamo adesso alla terza coniugazione, quindi dei verbi in ire. Ire. Guardate, dormire. Come si fa? Si elimina, quindi togliamo via ire e rimane dorm. Quindi cosa si aggiunge nella terza coniugazione? Si aggiungono queste desinenze: o, i, e, iamo, ite, ono. Quindi io dormo, tu dormi, lui, lei dorme, noi dormiamo, voi dormite, loro dormono. Ok? Allora, una cosa vi faccio notare. Come potete vedere, la coniugazione are mette alla terza persona a,
mentre ere e dire mette la e. Quindi già qui immaginate, quindi provate a ricordare che i verbi in are, quindi lui, lei, si dice a, si mette la a, mentre i verbi in ere e i verbi in ire si mette la e, ok? Altra differenza che potete notare è questa nel voi. Quindi are mette ate perché il verbo è are, quindi ate. Verbo ere, voi, mette ete perché il verbo è ere, ok? I verbi in ire mette voi ite perché il verbo è in ire, ok? Quindi ricordatevi questo: nel voi are, ate, ere, ete, ire, ite. Altra cosa, il verbo in are, loro, la persona, terza persona, quindi terza persona plurale, mette ano. Invece ere ed ire mettono ono, ok? Quindi are, ano, ere ed ire, ono. Va bene? Se poi notate bene, io, tu e noi sono sempre uguali. Quindi io metto sempre o, vedete? Tu metto sempre i, quindi non cambia. E noi aggiungo sempre iamo. Ok? Allora, vi ho spiegato quindi così la regola dei verbi italiani, quindi al presente regolari. Mi raccomando, questa è per i verbi regolari. Poi nella prossima lezione vedremo quelli irregolari. Provate a fare adesso questo esercizio in cui vi ho messo 3 verbi, un verbo in are, un verbo in ere e un verbo in ire. Provate a coniugarlo, ok? Quindi come diventa il verbo parlare? Io parlo, tu... Provate a farlo voi. E poi se vi va scrivetemi il verbo nei commenti oppure se volete mandarmi un'email scrivetemi a questo indirizzo ucciavullo@gmail.com. Nella prossima lezione, come vi ho detto, ci saranno i verbi irregolari. Mi raccomando, vi aspetto alla prossima, ciao!